fiori sulla tua schiena si vive di istinti dolorosi come il non detto il non fatto e di tutto quello che non sarà ma allora cogli un fiore non metterlo in vaso fallo morire con lei amara disillusione sul presente rapido e stringente sulle corde delle tue volontà che poi se cerchi gli echi arancioni di una resa li trovi l'amore non si chiede mai semplicemente si fa sempre con permesso e solo dopo l'amplesso comprendi dove sei e cosa ci fai lì